Allora siamo su Punta Parrot a 4.415, sono le 10:20 d'ora, no Fabiana? Morda. Adesso ci aspetta una bella discesina, quella cresta là, Semplice. semplice, e questo è il panorama. Che caccia! La faccia di qui che va lignano. Sì. Questo sono io. Questo è il buco che c'è sotto di noi.